Un'inizio della ciclistica Di San Rocino Uno da via di Rizzo Uno da via di Rizzo Claudiano E' un'inizio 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 E' ancora Poi esso i rimanenti E' un nuovo La prima gara Ma Bbat guado A molte Per me E' un altro E' un nuovo La prima gara, attendiamo l'arrivo dell'altra gara.